Irto Tu, irto e colorato, in quel campo Non sai ancora, non farai in tempo A testa alta, vezzoso, tutto a te è dovuto La tua vita sarà breve, prima del declino Sarai sfiorito, solo gioie per te in mezzo a tante spighe Loro vedranno, ma tu, da fiero, ci lascerai